un attimo ci vogliamo proprio rovinare stasera cosa aspetti dino tu cosa vuoi chiedi abbiamo un bastoncino ballate i tossi tutto cagato Vamos! Andolero! Dai, buttati! Elisabetta! Elisabetta! Vai! Fanno alzare! Certo, al centro! Buongiorno al centro! Venga! Venga, venga, venga! Non salve, venga! Un salve, ''venga, venga, venga''. Ero, venga! Venga, venga, venga! Era proprio pover, questo. Parla, venga, venga! Tornate! Raffa che bebe! Venga, immergai! Ben, tremì!